Musica Applaudissements Musica Applaudissements bravi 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 ragazzi bravo Pietro, bravo Facci bravo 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 Pietro, bravo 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 andalo vai Seba ora ora vai vai Vivo vai Vivo vai Vivo va Vivo vai Vivo vai Vivo vai Vivo Grazie. Secondo palo. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Grazie. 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 dentro dentro uno per uno due due solo dai ragazzi vai ragazzi subito dai chico dai ragazzi dai ragazzi dai ragazzi dai ragazzi dai dai chico il primo perro Castello, Castello! Castello, Castello! Castello, Castello, Castello! Senti le mani E' un po' di acusa E' un po' di acusa E' un po' di acusa Ma basta con questi passati A Marti Dai, dai ragazzi Senti, senti, senti Senti, senti Non faccia tu Ma ci sopra, eh La pola a te Forza, Chichi, colpe i gassi Forza, passa Vai, dai, che lei, vai Bravo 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 Grazie a tutti. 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 Castello. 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 Grazie a tutti. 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 Bravi, bravi! Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. . Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.